Sì, voglio farlo anche a questo trucco! Ce la posso fare! Iniziamo! Che colore devo prendere? Il blu. Questo, ok. Cazzo. E lo metto nella... ok, nella crease. In the crease, oh my god. Ma io non lo tengo in un specchio, ma già guarda, andate le camera. Nella top crease, ha detto... Che il già è perfetto, già faccio schifo. Oh, fra io sto ancora al blu, aspettano, un momento. Ma che tu... che cazzo coloro ci affichiamo! Ah, James, tu devi andare piano perché non sono tutti bravi come a te. Ma lui col giallo era arrivato qua, il Giorgio è arrivato qua a fuori. Mi sono allungato troppo. È un rosso a Domec. Insomma, è uguale. Ma è troppo veloce, io ancora devo fare... Cioè, sono ancora all'inizio, devi aspettare, perché ci fai corso! Ma lui ha truccato tutta la palpebra. Oh, questo è un po' più grande. Non è venuto malissimo. Sì, è schifo. Ah, bufani. Non aspetta, io sto ancora a guardare, che non è già finito! Non aspetta, non aspetta, non è che vedi! A little bit of love that. And I'm gonna pack this right over top. Tutorial, li chiamano, guarda, non capisci niente. White, put a little bit of flashback. Right on top of everything. Caro, tu vedi il telefono, la mamma. On a tiny little pocket brush, and I'm gonna... Maggi a schiaricca. I'm gonna put this right up against that. Caccia a giametta! Sketch in a new lower lash line in the inner corner. Sabe buone, ave. Stars in the rainbow portion. Let's do... Ma stamattina non scrive. Let's do like a little... Aspetta un momento, che non so che a me caccia fa! Malatangula! Let's do like a little bit of a video. Let's do...